La considerazione è semplicemente dettata da quello che sta facendo vedere, qualcosa di importante, di giusto per questa categoria. Sicuramente non è una categoria scontata, non è semplice anche se si ha a disposizione una squadra importante. L'allenatore è un allenatore che ha la consapevolezza di cosa bisogna fare in categoria, un allenatore molto molto importante. Io credo che il Palermo debba solamente continuare a mantenere l'umiltà che serve per affrontare partita dopo partita, però credo che sia un percorso comunque tracciato, un percorso che comunque alla fine merita un finale ed è quello che merita la società, come merita comunque la piazza, i tifosi e tutto. Ma cioè, cosa è mancato? Io credo che si siano gettati le basi solide per poter comunque alla fine migliorare determinate cose. Io quello che voglio ricordare è semplicemente questo: il Palermo veniva da una promozione importante con Baldini, con Castagnini, l'era Mirri e Sagramola, voglio giusto ricordarlo anche, e l'obiettivo del primo anno del City Football Group era quello comunque alla fine di mantenere la categoria. Se ricordate bene, l'ultima partita in casa col Brescia eravamo dentro i playoff, quindi credo oltre le aspettative, oltre quello che comunque dovevamo fare. L'anno dopo sicuramente si è alzato il livello, l'obiettivo era quello di provare a fare qualcosa di diverso, abbiamo fatto una semifinale playoff col Venezia, quindi sicuramente si poteva fare di più, sì, sicuramente si poteva fare qualcosa di diverso, sì, ma io credo che sia stato fatto anche qualcosa di importante per consentire oggi a chi sta lavorando di avere comunque delle basi diverse, con degli investimenti naturalmente credo anche diversi. Sono ugualmente contento di aver fatto un percorso importante, di aver aiutato la mia città, la squadra della mia città per far sì che speriamo possa arrivare quest'anno, ecco, questo risultato che tutti aspettiamo. Ma guarda, per quanto riguarda i contratti, quando vuoi acquisire un giocatore e investi su un giocatore, è difficile che comunque alla fine tu possa fare dei contratti brevi. Uno, perché l'investimento va tutelato, e due, perché i giocatori comunque importanti che hanno questa richiesta richiedono anche comunque determinati contratti sotto il punto di vista economico e sotto il punto di vista della durata. Ecco. Guarda, ti dico questo, non c'è un vero e proprio rimpianto, sai perché? Perché comunque alla fine con me stesso so di aver fatto comunque alla fine tutto quello che comunque alla fine potevo. Non ho dormito, ho lavorato notte e giorno, lo rifarei di nuovo. Quello che è un rimpianto personale, ma che non c'entra il Palermo, non c'entra comunque la città, non c'entro nemmeno io, è che, sai, io ho una storia comunque alla fine lunga qua, ho fatto i pulcini, gli esordienti giovanissimi fino alla primavera, ho fatto la Serie A, sono l'unico ad aver fatto doppietta in Coppa UEFA da palermitano, ho fatto il responsabile del settore giovanile, ho fatto il direttore sportivo. Ecco, mi piaceva chiudere quel cerchio per portare comunque alla fine il Palermo in Serie A, ma comunque è stata un'esperienza fantastica. Adesso sono a sostenere da dietro alla fine il Palermo affinché possa raggiungere quello che merita la città. Ecco.